10, 5, 4, 3, 2, 1, andiamo! Abbiamo la chicane in teo destra, eh! Così! Abbiamo su! Abbiamo! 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 allo stretto eh, occhio oltre a sinistra, bene, grande, giù al figlio della quercia, grande, bravo, i cani, entra, bravo Paolo, guadva a terra eh, E' bella l'iscia, eh? Non rischiare niente, bravo. C'è di lì xerre come tà, c'è di? Di apposso, eh? Grazie, Pavelino. Bravo. Un occhio, eh? Benissimo. E' tutta libera, fino alla Ciccana in fondo. Ciao, Pavelino. Ciccana, entra a destra. Andiamo su sinistra. La decimo. Andiamo al salto, eh? Diciamo. Bravo. Bravo. Guarda come la tiene. Grande, grande. Stiamo dentro. Piano, piano. Io poi, a volte dici, se lo prendi due metri dopo lo tagli nel mezzo, eh? Ma, va a fa culo, va. Ciao, Pavelino. Granco di mongoli.